Preghiera potentissima alla Santa Vergine, per protezione da nemici e da persone malvagie. Oggi ci affidiamo alla Madre Celeste, a Maria Santissima, e ci rivolgiamo con cuore afflitto e preoccupato. In questo mondo pieno di insidie e di malvagità, ci sentiamo troppo spesso minacciati e vulnerabili. Le persone che ci circondano, a volte, invece di sostenerci, sembrano volerci solo del male. Alla Madre Maria, noi affidiamo la nostra vita e la nostra anima. Proteggici sempre e conduci tutti noi verso la vittoria del bene sul male. Confidiamo nella sua intercessione e la ringraziamo per il suo infinito amore materno, fiduciosi che ascolterà le nostre richieste. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Vergine Immacolata, Madre di Misericordia, ti prego di intercedere per me in questo momento di grande difficoltà. Tu che hai sconfitto il male con la tua purezza e il tuo amore, proteggimi da ogni attacco del nemico infernale e da ogni persona che nutre sentimenti negativi verso di me. Spezza le catene del rancore, dell'invidia e della maledizione che mi circondano. Allontana da me ogni spirito di discordia e di divisione. Non permettere che il male abbia potere su di me. Rifugiami sotto il tuo manto materno, o Maria. Coprimi con il tuo amore e la tua compassione. Fa che la tua luce divina illumini il mio cammino e disperda le tenebre che mi circondano. Donami la forza di perdonare chi mi ha fatto del male e di rispondere all'odio con amore, secondo gli insegnamenti di tuo Figlio Gesù. Insegnami a discernere il bene dal male e a rimanere sempre fedele alla volontà di Dio. Madre Celeste, confido nella tua potenza e nel tuo amore infinito. So che non mi abbandonerai mai. Ti supplico di vegliare su di me e di difendermi da ogni pericolo, sia fisico che spirituale. Concedimi la grazia di vivere una vita serena e pacifica, libera dalla paura e dalla malvagità. Guidami verso la salvezza eterna, dove finalmente potrò contemplare il tuo volto glorioso e godere della beatitudine celeste. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.